ragazzi, allora a breve ci sarà la festa della trebbiatura qui alla Zvise dal 13 al 15 agosto e lo zio porterà i suoi due landini testa calda L45 e Velite appunto a questa festa ad arare. Allora adesso dobbiamo prepararli, dobbiamo tirarli fuori con il Kramer e mettergli davanti appunto il fuoco, poi accenderli come forse avrete già visto in qualche video di un po' di tempo fa. Una volta accesi poi li caricheremo su un carro del cugino del padre che ce lo presta per il trasporto e poi li porteremo a questa festa di trebbiatura. Questo qua è un bel po' più grande, guardate le dimensioni, più potente, questo è un po' più piccolino invece. Speriamo che si accendano facilmente stavolta. Primo aratro attaccato, adesso lo portiamo fuori, dopo c'è da portare fuori il secondo e dopo attaccare i due trattori. Si attacca il secondo aratro e lo portiamo fuori. Questo è più difficile, pesa di più. Le cariche anche questi sul carro, sì? Uno. Ah, uno. Quale? Quell'altro? Questo qua? È quello per il Kramer. Ah? Aiuto. Bisogna però... Tira avanti, tira avanti. Tira avanti un po', quella là. Vediamo se va o se si sgancia. È andato giù. Guardate che ruota ferrata che c'ha sto qua. Boh, staccato, portato fuori anche il secondo aratro, adesso tocca i due landini. Li attacchiamo con la catena questi. In un video infatti l'abbiamo acceso qua sotto, ma non è il massimo perché vedete là che c'è il fieno, quindi è meglio portarli fuori per sicurezza. Dove? Ah, qua? Urca! Prima volta che salgo sul landini, zio. Boh. Ah, che roba! Davvero la prima volta che salgo sul landini testa calda. Vediamo, attenzione, piano. Cerchiamo di non far danni. Questo è il freno, frizione. C'è un posto larghissimo, l'unica cosa è per la gamba, che è tutto a destra il volante e quindi non c'è tanto spazio per le gambe. Allora lui è il Massimo, il cugino del padre, che appunto ci presta il carro per il trasporto dei landini. Ma porta anche il Kramer, sì? Il super la via, sì. E tutti e tre? Va giù da solo la macchina. Ah, ok. Allora intanto lo zio ha acceso la fiamma davanti alla testa del Landini.
trattore lì. Anche questo attaccato, adesso si sale. Questo è anche un aratro dietro. Glielo lasci attaccato questo, zio? L'aratro. Lascialo attaccato. Come mai hanno il volante verso destra? Io non ci sto tanto con le gambe, guarda. Una volta avevano le gambe più corte. Sì, sì, sì. Qua dove cavolo sono i freni? Boh. È un po' un casino. Attenzione anche con questo piano. Qua devo girare un po' a destra, se no. Questo, no? Ah. Ma un po' di olio vedo. Col caldo che c'è quest'anno dovrebbe accendersi semplicemente. Partito al rovescio. Cioè indietro. Che non inizia come l'altra volta, che non si accendeva più. Partito subito e dopo adesso niente? Arrivano a farmi prima o poi aspetta, sì, aspetta.
Andiamo all'auto che la serata peraltro. Adesso parte. Ok, il primo è partito, adesso bisogna accendere il secondo. Intanto si mette a scaldare la testa. Mi ha fatto diventare sordo? Orca! Adesso bisogna metterli sopra il carro qua col Silver 110 attaccato davanti. No? Si è spento? Ha riacceso subito. Caricarli, come fai? Carichiamoli. Prendi subito. Io. Carichi così. Ah. Adesso vediamo come fanno a caricarli qui sopra. Il sollevamento, questa si abbassa e dopo vanno sopra. Adesso ho capito. Ecco che arriva lo zio.
scudo qua. Basta, è arrivato in fondo al massimo. Caricato e uno. C'è stato un momento prima non sentivo più niente quando ha dato il colpo tu. Ok, allora primo Landini caricato, adesso c'è da caricare il secondo qui dietro insomma, e poi da quello che ho capito prende su solamente un aratro dei due. Questi servono per legarlo in modo che non si muova durante il trasporto. Si muove più. Allora adesso stiamo valutando se riesce a starci il Landini con l'aratro dietro tutto sopra qua, però secondo me no. No, non ci sta, dai, no. Sì, ma non ci sta, ho già più o meno visto. Quasi 4 metri quello lì. Se no lo carichiamo sull'ape e uno. Carichiamo sull'ape e uno. Allora non ci sta il secondo aratro, cioè non ci sta il Landini insieme all'aratro sul carro, e quindi bisogna staccarlo dal trattore e far andare su solamente il Landini. Wow! Oh! Oi! Cosa? Sì. Aspetta. Ok. No. Stop. Ti sta toccando un po' con la testa. Sì. Con l'aratro non ci stava, no? Non proprio attaccato. Vieni, il posto con le rue. Là. Ma da dov'è che vengono? Tutti dalla Zise, quelli che portano lì i trattori o... Non è neanche da in giro comunque, da Mantova qualcuno. Anche da Mantova? Anche da Padova. Ma va da Padova? Treviso, era Landini da Treviso, ti ricordo quello? 95 super col... Porca, fanno un bel po' di strada, eh? Ah, abbiamo Sì, però. offenda, abbiamo uno offenda. Pieno di terra. Ci passava, li spostiamo in avanti. Forse riesce a girarsi di più, aspetta. Sì, dai, ci passa. Ok. Che manovre. Con due Landini sopra. Ma che roba.
2 landini in trasferta. Il padre intanto è andato a prendere un altro carro per caricare sopra gli aratri. Vediamo se si riesce a mettere sopra quel carro lì senza far danni però. Adesso qui si va andare. Perché passa mia in alto. Quello lì. Boh, allontaniamoci però. Bene, caricato il primo. Sono pronti a partire.